vai andre ok parti con la canzoncina e fatemi la dai su via vai andre fammi la base e mi che io la faceva la faceva daro ah daro ritengo che facevi la base allora su voglio la canzoncina dai così poi partiamo va vai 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 dai e e a te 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 ma puttana dai starta un po' con la tristissima vai si quando andrew